Benvenuti ragazzi a questa seconda parte di video Dove apriremo le altre 9 bustine Non inquadrare me, Charm non gli frega niente di vedere me Come avete visto nella prima parte di video Spero che l'abbiate vista Abbiamo trovato ben zero olu 9 errare, incredibile Ben una bustina Quindi adesso continuiamo Apriamo le altre 9 bustine di destra E speriamo di essere più fortunati No, è destra, è la mia destra Della mia destra le bustine Però del box è ok, di sinistra ovviamente Allora, Illumise Shana Diggerby Voltorb Che ha un potere che poi leggiamo Fennekin Fletching, mi sa che c'è qualcosa Pawniard Spawing Dublade Reverse E Iveltal EX Oh yeah Fai vedere pure qua, non fai vedere sulla Charm Iveltal EX Con palla malefica E ciclone Y Ecco Cominciamo bene Continuiamo Dai che siamo brave persone Incredibile Però preferivo trovare Xerneas Puro io Ora puro due Stamio Xerneas Univell Stamio Xerneas E me lo danno comunque Vediamo che troviamo ancora Minchia Allora Allora Dance Perch Pattini Energia in colore doppia Molto figa On edge Slugma Jigglypuff Pomp Ponyard Reverse E Cloister Niente Olo Niente Olo Continuiamo con le 0 Olo Ora abbiamo trovata Quello Che vuol dire Ora ho aperto Venus Orsi Vabbè questo è un bustino a qua Bloss Kili dopo E' il canuzzo Che vuole entrare Megaball Air Deer Megaball Continua a rifarla Super pozione Super pozione Lillipop Lediba Spritzy Tailow Chespin Bid of Reverse E Wigglytuff Raro Ce n'è due Wigglytuff In questo set Sempre 0 Olo Comunque si sta esaurendo La memoria del tuo telefono Ci sono troppi video Muscol Banda Crocorock C'è una ex Che abbiamo per sbaglio Sei indegno Bryxen Skiddo Speriamo a noi Scarmory Voltor Sandalo Bill Nelby Froki Talon Flame Foil E Skarmory EX Full Art Perché dal colore O era Skarmory O era Evelton Quanto bello Lo cercavo Molto bello Mi piace molto Scarmory E' inutile Però Sì è bellissimo Sì è bellissimo Sì è bellissimo Ancora nessuna Olo Zero Olo Olo Yeah Charme che ne dici Delle 0 Olo E' morto Vibrato Ah ora le trovi tutte In una bustina Dice Ok Tonico evolutivo Sarebbe evolution soda Oliviero Illumize Spoink Biddle Rayon Widdle Scatterburg Sarebbe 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 Sarebbe